Forza lotta, vincerai, non mi lasceremo mai! Ale, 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 milanare! Forza lotta, vincerai, non mi lasceremo mai! Ale, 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 milanare! Forza lotta, vincerai, non mi lasceremo mai! Viva, ale, milanare! Forza lotta, vincerai, non mi lasceremo mai! Struz! Struz! Viva, ale, milanare! Viva, ale, ale, milanare! Forza lotta, vincerai, non mi lasceremo mai! Ale, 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 milanare! Forza lotta, vincerai, non mi lasceremo mai! Allora, che succesca? Che succesca? Che succesca? Che succesca? Che succesca? Fuori dai coglioni, napoletano! Fuori dai coglioni! Fuori dai coglioni! Coglioni! Buffoni! Siete solo dei buffoni! Buffoni! Yamma, yamma, goppe, yamma, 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 yamma il cuore e il cuore si è stata il primo amore o prima e l'ultimo sarai a me allora allora buffoni buffoni allora che succeda che succeda fuori dai coglioni i campioni d'italia mettiamo il pallone colpa d'apa e mo a tarantella ballata e vai milani semifinale napoli 1 milan 1 fuori dalle bale fuori dai coglioni chiacchieroni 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 zitti muti muti vado a chiudere in due cesso tutto quanto vado a chiudere in due cesso tutti uno a uno chiudete in due cesso avete fatto tutto questo burdello a notte a ieri e allora e allora che è successo avete scommesso avete scommesso mi è piaciuto fai i strumenti avete preso il mio e non hai sul tappo su un cazzo va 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 attaccati un faccio a stu cazzo attaccaci un faccio a stu cazzo eh se c'è Rosyman se c'è Rosyman vada a pulpetta vada a pigliata i più forti dell'italia siamo noi siamo noi siamo noi i più forti dell'italia siamo noi siamo noi siamo noi siamo noi i più forti dell'italia siamo noi oh pesce e non è veramente più fresca eh ma mangiatevi che è stato un babà strunz mangiatevi che è stato un babà strunz mangiatevi che è stato un babà strunz oh pesce rosyman strunz vaffan mocca e chi ti ha morto ah vaffanculo ah godo godo come un pazzo sapete perché perché siete dei pagliacci siete degli arroganti e l'arroganza ve l'ha messa in culo perché dovete solo inchinarvi davanti alle sette champions del Milan buffoni siete solo dei buffoni questo vi meritate siete nella tifoseria da serie D come la turrisse e come lo sa voglia quello siete voi guardatevelo sempre grande Milan grandi ragazzi uno a uno prestazione veramente da squadra da champions altro che quei quattro qua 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 che sono grandissimi tutti davvero una contentezza infinita grazie ragazzi grazie questo è il Milan come vogliamo questo è il Milan Fabri Fabri grande Fabri Fabri che è oltre al rosso nero grande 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 fratello grande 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 vabbè basta finito basta finito qua uno a uno siamo i più forti d'Italia ve ne siete rese conti no? che con noi vada sta zitto tutto quanto no? siamo i più forti d'Italia lo ammettete almeno adesso siete così codardi vigliacchi pezzi di merda eh? fate bordello la notte sotto l'uco al Vesù fate i paliacchi come sempre chiacchieroni sistemino e chiocchieroni HDMI radi piccene dice mediamo mangiamo di questo hack uno a uno e adios pensate al vostro scudetto ciao pelli e sempre forza mila ovunque comunque grande mila grande mila grande